Manca anche a voi questo suono? Ciao a tutti e a tutte, bentornati sul mio canale. Nel video di oggi metto per un attimo in pausa le rubriche sulle guide per Mac e mi dedico alla recensione di una tastiera che viaggia fra passato e futuro e che personalmente trovo quasi perfetta. Vi presento Keychron K2, una tastiera con tasti meccanici vecchio stile. È compatta, solida e con layout full size. La potremo connettere sia senza fili che via cavo e monta una batteria di tutto rispetto. Il bello di questa tastiera, che la rende praticamente unica sul mercato, è la sua compatibilità con tutti i tipi di dispositivi: Mac, PC Windows, iPhone, iPad e dispositivi Android. Ma cosa la rende davvero diversa dalle altre? Senza girarci attorno è l'illuminazione. È stata progettata con oltre 18 tipi di illuminazione RGB che si adattano a quello che stiamo facendo o, perché no, al nostro umore. Per cambiare tema basta la pressione di un pulsante e accederemo ad una tempesta di colori. Potremo scegliere tra oltre 15 tema statici, dinamici e davvero effetto wow. Eccovene qualcuno. La Keychron K2 arriva in una scatola di ottima qualità, ben fatta e ben sigillata. All'interno troviamo la tastiera perfettamente protetta e imballata, una serie di tasti sostituibili con layout per Windows, un cavo USB di tipo C per la connessione cablata e la ricarica ed un estrattore per la sostituzione dei tasti, davvero semplice e ben fatto. Oltre a questo possiamo trovare il piccolo manualetto e la garanzia con tutte le normative. È bella, solida e ben fatta. La versione che ho acquistato e che vi mostro oggi è il modello con telaio in alluminio. È anche disponibile in materiale standard plastico che costa una decina di euro in meno, ma il prezzo lo vedremo dopo. Keychron K2 ha 84 tasti, solidi e belli da vedere, tutti illuminati. Arriva con layout per Mac già impostato, ma come accennavo poco fa, sarà possibile sostituire i tasti funzioni con quelli per Windows, inclusi nella scatola. Il processo di sostituzione è veloce e ci permette di dare intanto anche uno sguardo più da vicino all'ottima fattura del meccanismo RGB che si trova al di sotto dei tasti. Una volta infilato l'estrattore basterà tirare con un filo di forza per rimuovere il tasto. Fatto questo potremo inserire il tasto funzionale sostitutivo. Sul retro troviamo due piedini per aumentare l'inclinazione della tastiera. È piccola e compatta, ma se paragonata alla classica tastiera Apple potrà sembrare alta e ingombrante. È un'impressione che comunque svanirà dopo qualche ora di utilizzo. Sul bordo sinistro troviamo la presa USB di tipo C per la connessione al computer e che serve anche per ricaricare la batteria. C'è un selettore che permette di impostare il sistema operativo su cui andremo ad utilizzarla e lo switch per metterla in modalità wireless, cavo o per spegnerla. Il pairing Bluetooth è rapido e veloce su qualsiasi dispositivo e potremo abbinarla fino a 3 devices tra computer, tablet o smartphone diversi, senza dover rieffettuare l'abbinamento ogni volta. Funzione davvero comodissima. Nei miei primi giorni di utilizzo non ho incontrato difficoltà nelle scritture, anche se la posizione dei polsi è rialzata rispetto alla tastiera Apple e mi ci sono dovuto un filino abituare. Il feedback dei tasti è invece fenomenale. Arriva un suono deciso, bello e pieno, che trasmette robustezza. Un viaggio nel tempo che mi riporta ai primi Mac che ho posseduto. La velocità di scrittura scorre tap dopo tap, dando un effetto di piacere ormai perso sulle tastiere di nuova generazione. È come se questo suono avvalorasse il lavoro che stiamo facendo. Sulla scrivania sta benissimo. Grazie alla sua illuminazione riempie gli spazi bui con colore e allegria e si intona praticamente su ogni superficie e tonalità. È bella solida e il suo peso ne è una conferma. La versione che ho io in alluminio pesa quasi 800 grammi, mentre la versione con freni in materiale plastico si ferma appena dopo i 650. Le dimensioni sono invece di 317 di lunghezza per 129 di profondità e 38,5 mm di altezza. Parliamo di autonomia. Come accennavo prima, monta una batteria da 4000 mAh che, a detta del produttore, assicurano 72 ore in un ambito di utilizzo tipico. Dal mio riscontro, dopo appena una settimana, posso dire che è quasi così. Mi spiego meglio. Questa durata a me non la garantisce, ma io ho una mole di lavoro intensa e per ovvi motivi questa accorcia la durata tipica.
In più questa è sicuramente influenzata dall'illuminazione. Se avremo sempre comunque un effetto dinamico, porteremo ad avere un maggior assorbimento. In un contesto di utilizzo normale diciamo che il risultato dichiarato è raggiungibile. Resta comunque possibile utilizzarla anche a cavo connesso e non vedo pertanto particolari problemi. Certo è che l'autonomia della tastiera wireless Apple è ben altra cosa. La Keychron K2 costa $69, circa €64, per la versione con frame plastico e LED monocolore, che diventano $79, circa €73, per la versione con illuminazione RGB. La versione RGB con frame in alluminio costa invece $89, circa €82. Si può ordinare con 3 tipologie di tasti e feedback diversi per andare incontro alle esigenze dell'utilizzatore ed è disponibile praticamente solo sul sito del produttore. Ti lascio qui sotto in descrizione il link per acquistarla e che ti permetterà di ottenere un codice sconto immediato del 10%. Per me questo prezzo è in linea con tutto quello che offre. Oltre ad essere un pezzo di hardware bellissimo, è anche un oggetto vintage, dalle funzionalità evolute e che saprà divertirti trasformando la tua scrivania in un posto più colorato. Dimmi che ne pensi di questa tastiera nei commenti, se l'acquisterai o se preferisci le tastiere moderne. Se hai trovato il mio video interessante, l'invito a mettere un mi piace è sempre valido. Se non lo hai già fatto, iscriviti al mio canale attivando la campanella di notifica per restare sempre aggiornati con i video in arrivo. Sto preparando tante cose nuove da mostrarvi, non vedo proprio l'ora. Per oggi è tutto, ti mando un grande saluto e ci vediamo qui per il prossimo video.